Al via ieri sera la prima giornata del premio Il Gattopardo d'Oro, iniziativa organizzata dal Comune di Palma di Montechiaro e dall'istituzione Tomasi di Lampedusa diretta dalla brava Letizia Pace. Sulle note del cinema si è svolta la serata inaugurale al Palazzo Ducale di Palma di Montechiaro, dove col suo sfondo del Gattopardo si sono esibiti le orchestre musicali dei due istituti formati dai docenti di strumento musicale, l'Istituto Cangiamille e la Tomasi di Lampedusa, con la partecipazione degli allievi del liceo Giambattista Odierna, il tutto presentato dalla collega Margherita Trupiano. Quest'anno quindi l'istituzione Tomasi ha fatto una ricca programmazione, già abbiamo ancora al Palazzo Ducale la Razzo di Raffaello dal 19 aprile al 15 maggio, abbiamo avuto altri eventi, ma questo evento che abbiamo organizzato, il Gattopardo d'Oro, si articola in 3 serate. Questa è la prima serata sulle note del cinema con le orchestre degli istituti Cangiamila e Tomasi, che hanno eseguito le colonne sonore di film molto importanti, quindi di musiche di Nino Rota, di Ennio Morricone, insomma veramente una serata magica, una serata che ci ha coinvolto emotivamente, per cui sono veramente grata per la buona riuscita di questa sera. Un evento imprevisto dovuto al tempo fa sì che la terza serata con Nino Frassica e tanti altri attori importanti qui a Palma verrà spostata a data da destinarsi. Sì, purtroppo abbiamo dovuto rinviare questo importante momento della consegna del Gattopardo d'Oro a questi artisti, a noi molto cari, di cui si conosce bene la loro professionalità. Non potevamo rischiare, perché non potevamo rischiare di far saltare una serata così importante a causa del maltempo. Abbiamo preferito rinviarla e presto vi comunicheremo la nuova data.